L'arbitro L'arbitro Un applauso Applausi Attori Grazie Grazie Grande spettacolo A Cagliola stasera Passa un pochino Le organizzazioni Incaviamo Attori E qui oggi a Cagliola Il numero 8 Della nazionale Attori Ricordiamo Il cattesimo Ballando con le stelle Di Setto di Polizia Signori Eccolo qui Un grande attore Alessio Di Granate Voglio sentire un applauso Per il ballare di Setto E sentiamo tutti L'usore dei famosi Da Snuka Un provermista Ultro Al mondo Lui bravissimo Veramente L'abbiamo visto tutti Chris Martin E' un bravissimo attore Perché lui ha avuto Molto successo Nel film Universitale